Com'è bello il mare qui, eh? Pensi che una volta là c'era un pesce canto. Davvero? L'ho ucciso io. Oh, che paura. Mettiamoci lì. Sì, sono stanco, voglio disdraiare. Vieni, vieni. Sì, a delima. C'è un posto libero. Che bello. Voglio prendere tanto sole, sai. Scusa. Ecco. Metti l'asciugamano lì. Ecco. Ecco, che asciugamano. Guarda qua. Stendila. Metti di sopra. Dai, Rit. Eh, scusami, prendi l'olio di cocco, per favore. Sì, dove stai? È lì, lì, guarda. Mi spalmi un po'. Eh? Questo, guarda, questo qui. Comendatore? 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 Ma che sta affogando? E mo' come faccio a campagna? Comendatore? Ecco lì. Ecco. Mi spalmiamo qua. Ecco, vedi. Il sole è forte, capite? La pelle si rovina, eh? Ti va bene così? Ecco. Commentatore? Commentatore? Va, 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 va. Posso offrirle qualche cosa? Eh, sì. Porto una cosa qua. Una cosa fredda, no. Il frigorifero è rotto. Ah, è rotto. E allora portaci una cosa calda. Con sto sole prendiamo una cosa calda? Sì, una cosa calda con sto sole. Tu che vuoi, cara? Un tè. Un tè caldo. E lei che prende? Io prendo un ponce. Un ponce? Sì. Un ponce bollente. Un ponce caldo, questa bella giornata. Sì, allora me lo porti freddo. E che ci stanno i ponci freddi? Portami quello che avevo tu, va a tenno, c'ho da fare, non vedi. Ma fate il bene alla gente. Un poco d'olio qua. Sì. Piano però. Ti piace? Sì. Ecco qua, ecco qua. E anche sulle gambe. Sulle gambe. Sì, un po' sulle gambe, così. Adesso ti giri. Adesso ti giri. Piano piano, ecco qua. Un poco sul petto. Ti piace? Sì. Ti piace? Sulle gambe. Ecco, mi senti. Sulle gambe, che belle gambe che c'hai. Mamma mia. Adesso un poco sul visino. Un poco poco. Vieni qua. Così. Un poco poco, vieni qua. Giri, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni. Oh, non tu hai. Ma che hai fatto? Che hai combinato? Che mi hai buttato addosso? E il mare è mosso? E che cammini sull'acqua tu? Vatteli, vatteli io. Le mani tra. Oddio, quel signor. Ma come ti senti? Vieni qua. Guarda il cielo, guarda il cielo. Guarda il cielo, bella mia. Guarda il cielo. Guarda il cielo. Guarda il cielo. Il cielo lo devi guardare a lei. Tu vai a chiamare il dottore. Il dottore. Il dottore. Guarda il cielo, guarda il cielo, guarda il cielo, guarda il cielo.